Venezia e il suo carnevale. Una storia antica e millenaria che affonda le proprie radici nel lontanissimo 1094, quando in un documento del doge Vitale Falier ne ritroviamo per la prima volta menzione. Pochi secoli più tardi, nel 1296, il Senato della Repubblica, con un editto, dichiara festivo il giorno precedente la Quaresima, avviando così una tradizione destinata ad arrivare sino ai giorni nostri. Anticamente il carnevale durava 6 settimane, protraendosi dal giorno di Santo Stefano al mercoledì delle Ceneri. Ma non di rado i festeggiamenti cominciavano già dai primi giorni di ottobre, regalando alla città oltre 5 mesi di divertimenti ed eccessi. Campi e campielli della città durante il carnevale si animavano con musica, giullari, teatranti, ma era in piazza San Marco che la festa aveva il suo culmine. A partire dalla metà del Cinquecento la piazza divenne il teatro di uno spettacolo mai visto prima e destinato a lasciare a bocca aperta la città. Un giovane acrobata turco che, camminando in equilibrio su una corda, passo dopo passo, saliva dalla piazza alla sommità del campanile di San Marco. Un'impresa sbalorditiva, subito denominata Svolo del Turco, e destinata ad essere l'appuntamento più atteso del carnevale per molti anni e con sempre nuove varianti, sino ad arrivare ad un uomo dotato di ali e fatto scendere lungo la fune che collegava il campanile a Palazzo Ducale. Nasceva così il volo dell'angelo. Una storia secolare di stupore e meraviglia che ancora oggi viene perpetrata e che ha reso nei secoli Venezia la città del carnevale più antico e celebre del mondo.